Salvatore Gonzalez di Rosolini, 21esimo turno il campionato di eccellenza siciliana per il girone B. Gli uomini di mister Pasquale Ferrara facevano visita a quelli di Orazio Trombatore. Solito spregiudicato 3-4-3 per i mamertini con lo Monaco a difesa dei pali, linea difensiva che ha recuperato in extremis Marino, completata da Caldore e Russo a dare propulsione sui binari esterni della zona mediana, a destra Franchina, a sinistra Longo, in cabina di regia Alosi con Abate al suo fianco, tridente formato da Cambria, La Piana e Pino. Dirigeva l'incontro il signor Papaserio in lezione di Catania, suoi assistenti Di Paola, anch'esso della sezione Etnea, e Arturo Artellini. La sezione di Ragusa è stata sconfitta per i Rosolini nell'ultimo turno per 2-0 all'Aldo Binanti di Scordia. In questo momento occupano la penultima posizione del girone, pari invece al Marco Salmeri per 1-1 tra Milazzo e Biancavilla. Fischietto alla bocca per il direttore di gara e si può partire al 17esimo in Platini, ruba palla a Caldore, prova a involarsi verso l'area avversaria ma trova la diagonale profonda di Marino ad evitare guai peggiori per i suoi. Si sonnecchia fino alla mezz'ora quando La Piana recupera questo pallone da Abate, praticamente da fermo lo manda all'incrocio dei pali alle spalle di Malandrino per il vantaggio del Milazzo, che Eurogol di La Piana al Salvatore Gonzalez di Rosolini leva ancora una volta le castagne dal fuoco ai ragazzi del presidente Velardo. La reazione della formazione Aretusea è tutta in questo tiro grosso di Brancato, smanacciato dal numero 1 e portierone del Milazzo. Al 37esimo però prima ammonizione per Danilo Abate, che peserà e come su questa gara. Proverà a farsi vedere al 40esimo ancora il Rosolini sfruttando la percussione di Brancato. C'è però la diagonale difensiva in fase di ripiegamento di un immenso Calogero La Piana. Prima della chiusura di frazione ci prova Alosi, allora la stessa Mattonella che ha regalato il vantaggio ai mamertini. Questa volta però fa buona guardia il numero 1 locale, ci prova proprio allo scadere anche Pino a farsi notare. Il suo destro però termina a fil di palo. Nel minuto di recupero concesso al direttore di gara non accadrà più nulla, duplice fischio e squadre negli spogliatoi sul parziale di 0-1. Decide sin qui la rete, e che rete al 32esimo del solito immenso Calogero La Piana. Si torna in campo con le nostre immagini, col film della ripresa che si apre con un episodio chiave di questa sfida, con Danilo Abate che atterra così un avversario, secondo giallo per lui e doccia anticipata in 10 uomini. Il Milazzo ora sarà costretto a difendere con le unghie e con i denti questo risultato. Prova allora a sfruttare dall'altro lato la superiorità numerica il Rosolini con questo cross dalla destra, sul quale però fa buona guardia il numero 1 Antonio Lo Monaco prima che arrivasse il solito Luigi in Platini. Ancora Rosolini che ci prova sempre dal binario destro, ancora Lo Monaco ed evita guai peggiori sul tentativo ravvicinato di Ricca. Al 70esimo arrivano forze fresche in casa mamertina con Dell'Oro che prende il posto di Cambria e Ardiri quello di Marino. Al 73esimo forze fresche anche per il Rosolini, che per la prima volta prova a farsi vedere dalle parti di Lo Monaco con il neo entrato La Bruna. Il destro è debole, facile preda del numero 1 rossoblu. Contropiede del Milazzo al minuto 79, sciupato però da questo tiraccio di Pino. Una buona occasione per raddoppiare, arriverà allora la doccia fredda al minuto 83, cross dalla sinistra in Platini, ha tutto il tempo di staccarsi dai blocchi, stoppare, calciare verso la porta avversaria e regalare il vantaggio alla formazione di mister Trombatore. Passa sotto una selva di gambe il suo destro radente sul quale nulla può Lo Monaco. 1-1, tutto da rifare per il Milazzo che ora rischia di soccombere. Complice anche l'inferiorità numerica, prova allora a correre ai ripari mister Ferrara che getta in la mischia Petrullo per Longo. Ci sarà però questa ripartenza del Rosolini con il Platini che dà palla a un compagno, nello specifico è Paternò che entra in area di rigore. Il suo destro però grazia Lo Monaco. Nei 5 minuti di recupero concessi al direttore di gara però accadrà anche l'inverosimile, entra infatti in area La Bruna, gonfia la rete, esulta tutto lo stadio Gonzalez di Rosolini, ma a gioco fermo ravvisata una plausibile posizione di offside ai danni del numero 17 Rosolini dal secondo assistente Arturo Artellini. Ne scaturisce un paraviglia, verrà anche allontanato per protesta e per essersi levato la maglia il numero 17 la formazione Aretusea. Termina così questa sfida, game over al Gonzalez. Rosolini e Milazzo si dividono la posta 1-1 al vantaggio di La Piana. Al 32esimo risponde il solito in Platini al minuto 83. Nella prossima sfida sarà Milazzo Marina di Ragusa.